Amici ed amiche di Una Vita da Lontano, bentornati, ben risentiti, ben rivisti, come state? Anche questa settimana una nuova puntata con una nuova storia, questa volta con un po' di difficoltà siamo riusciti ad arrivare ancora più lontano del solito, forse una delle puntate più lontane di Una Vita da Lontano, ma non ne sono sicuro. Comunque, ricordandovi di iscrivervi ai nostri podcast, di iscrivervi al nostro canale di YouTube e cliccare sulla campanella e su tutti i like possibili e immaginabili per sapere quando siamo dal vivo, oppure quando c'è una nuova puntata, quando c'è un nuovo video, quando c'è una nuova storia di Una Vita da Lontano live in podcast. Io sono Raffaele Labrozzi e con me i due fratelli Castro. Adesso non sappiamo quale è Fidel e quale è Raul, insomma. Capisco, e considerato che, come dire, godono di miglior vita probabilmente, io nel frattempo tocco legno, come si dice in Inghilterra, e ti ringrazio per la splendida presentazione. Mi è piaciuta la ridondanza alla puntata più lontana di Una Vita da Lontano, fa proprio branding, capito? Cioè adesso stiamo rafforzando anche la nostra presenza dal punto di vista comunicativo. Bando alle ciance e ciancio alle bande, palla ad Emiliano, così iniziamo questa puntata dal carattere esotico. Carattere esotico, benvenuti, ciao a tutti anche da Milano. Io la faccio breve perché il nostro ospite, lo potete vedere, si sta sostanzialmente reggendo da solo con un po' di fatica, quindi gli diamo subito il benvenuto immantinente. Sveliamo anche dove siamo andati a finire. Siamo andati in un altro continente, in una delle isole più belle del mondo, almeno a detta di chiunque vero. C'è stato. Siamo a Cuba, Havana. Benvenuto a Marco Gargiullo con 2L, benvenuto. Assolutamente sì, un saluto a tutti, ci tengo moltissimo alla seconda L che mi distingue un poco. Allora, sì, tra l'altro, oltre al fatto di dover tenere in mano, visto che la tecnologia che ho qui è veramente obsoleta, tenere in mano il cellulare per farmi vedere la mia brutta faccia, spero che sia più bello vedere il panorama dietro, devo dire che mi sto anche sciogliendo al sole, perché sono esattamente in una terrazza al 16° piano di un edificio sul Malecón, che è il lungomare dell'Havana, ma sotto un sole ormai praticamente estivo. Si pensa che arriveremo oggi a 33 gradi all'Havana. Diciamo che la temperatura va bene. Peccato che per le grandi misure di sicurezza per il Covid, questo meraviglioso mare che potete vedere sia del tutto inaccessibile, perché è vietato andare in spiaggia. Ok. Ed è un gran peccato, perché avremmo potuto fare uno dei collegamenti più fighi delle nostre 2 stagioni. Questa è la nostra 49esima puntata, così sono riuscito anche a infilare questo dato così en passant. Allora Marco, nel frattempo tu, quando vuoi trovarti un posto dove sederti e metterti un po' più comodo, farlo tranquillamente. E noi vogliamo sapere assolutamente tutto di te, almeno tutti tutta la storia dall'inizio fino a come sei arrivato a Cuba e cosa stai facendo ora. Però cominciamo dall'inizio. Ti chiediamo di dove sei originario e qual è stato il tuo percorso per finire a Cuba. Poi sicuramente quando ci sono problemi di connessione, diciamo così, di collegamenti eccetera, noi ogni tanto cerchiamo diciamo così, di asciugare, per cui non ci dilunghiamo troppo. Per cui se ti viene in mente che magari stiamo andando un po' troppo veloce per dare giustizia al racconto della tua storia, diccelo, perché noi spesso e volentieri ci facciamo prendere dalla foga. Allora, sì, mi sembrava di averlo già capito. Allora, che dirvi? Come forse dall'accento, se non me lo sono perso in questi oltre 15 anni, anzi ormai sono quasi 16 anni, a Cuba, sono originario di Milano, milanese, nato e cresciuto a Milano. Ho vissuto 43 anni della mia vita nella capitale meneghina. Scusatemi se mi permetto, Forza Inter. Sono molto contento della vittoria dello scudetto. Possiamo chiudere, perché devo dire,
voi siete piemontesi? No. Non No, so di Marco, dove siete, però... parla solo con me che sono l'unico a cui sostanzialmente Ok. non colpisce questa cosa. Noi siamo Vabbè, juventini, io comunque- e Piero, quindi quello è Ah, una beh, ferita al allora- cuore oggi. I veri nemici, perfetto. Va bene, ho fatto tra l'altro ho fatto, come si chiama, qualche piccolo festeggiamento anche qui a Lavana. Ragazzi, dopo 11 anni, che cavolo, abbiamo diritto anche noi di festeggiare ogni tanto. Vabbè, comunque, per raccontare la mia storia, tra l'altro una delle cose che mi manca è lo stadio di San Siro, in cui andavo spesso e volentieri con l'abbonamento. E che cosa ha fatto? Ho voluto cambiare vita, come spesso capita. Io per quasi 20 anni ho lavorato sempre nel campo del turismo presso l'Ente Nazionale Austriaco per il Turismo, ovvero quell'ufficio che dà informazioni sull'Austria in Italia. Quindi mi divertivo a parlare con agenzie di viaggio, con giornalisti. Diciamo che il mio non era certamente il mare, era la montagna, la neve, le città d'arte. E quindi quando uno vuole cambiare, deve cambiare nella maniera più totale e più assoluta. E quindi cosa c'è di più diverso da Milano e dall'Austria di Cuba? Credo nulla. E quindi così, dopo una brevissima vacanza di una settimana dopo la BIT, che era la fiera del turismo, in fine febbraio, inizio marzo, sono venuto qua. In una settimana non si capisce assolutamente nulla di un paese, diciamo che alcuni elementi mi avevano affascinato. Sono ritornato tutto il mese di luglio, sempre con lo stesso amico. Abbiamo girato tutto, mi è piaciuta la gente. Devo dire che ho conosciuto colei che poi è diventata anche mia moglie. Io venivo da 3 anni di diciamo allegre frequentazioni dopo il divorzio, quindi alle mie amicizie lombardo-venete soprattutto, però vabbè, qui a Cuba diciamo che sono venuto a Cuba soprattutto per l'idea di voler cambiare vita. Ho comprato una quota di un tour operator che ahimè è stato fatto fallire dal mio simpatico socio di maggioranza anni fa, e adesso lavoro, o almeno fino all'inizio della pandemia lavoravo per un altro, e sto ancora comunque lavorando, per un altro tour operator che si chiama Cuba Latin Travel, sempre nel campo del turismo che in questo momento è praticamente scomparso a Cuba e credo in buona parte del mondo. Sì. Non so se avete domande che vi posso dire. Hai fatto sostanzialmente il sunto della storia, degli spostamenti, hai detto in breve, diciamo così, le motivazioni. Anche il tuo racconto, come abbiamo più volte detto, è un racconto che magari può essere simile a quello di altri espatriati in altre parti, in altri posti, simile ma non identico, perché ogni storia ovviamente è diversa. Quindi abbiamo già un elemento molto interessante, cioè quello di cambiare vita, non perché ce ne fosse una necessità impellente di sopravvivenza, ma perché magari ne avevi tu una necessità così umana, personale, no? E alla fine nel passaggio in un posto meraviglioso poi ci sei rimasto. Allora, siccome Piero conosce sicuramente Cuba molto meglio di me, io gli chiederei di farti qualche domanda così un po' mirata, un po' a tema cubano. No, in realtà mi ha incuriosito, prima magari di spostarci direttamente sul conoscere la Isla Grande, come veniva definita su molte guide turistiche, più nel dettaglio. Invece mi incuriosiva come è stato il passaggio dal mondo, insomma, diciamo di area germanica dal punto di vista del turismo, immagino piuttosto organizzato, estremamente anche codificato e comunque con una lingua piuttosto complessa, al mondo ispanico e latinoamericano, che per chi l'ha vissuto in prima persona è meraviglioso, ma è molto stimolante proprio perché ti crea
1001 domande, diciamo così, mentre tu fai una cosa che dovrebbe essere standardizzata. Ma allora, guarda, innanzitutto c'è stato uno shock iniziale perché chi è milanese e abituato a lavorare con l'Austria aveva acquisito una mentalità molto mitteleuropea, certo, molto precisa. L'appuntamento alle 10, io ero pronto alle 10 meno 10, qui fai un appuntamento alle 10, se arrivi alle 10 e mezza sei fortunato, e quindi questi sono piccoli dettagli. Devo dire che comunque si differenzia molto l'ambito lavorativo cubano, e forse il turismo, per essere un'attività nella quale si deve stare a stretto contatto con gli stranieri, e ovviamente fare il possibile per curarli, fare in modo che gli piaccia il paese, gli piaccia l'esperienza turistica, e quindi ritornino, o meglio facciano tanta pubblicità, è forse uno dei settori uno dei settori economici in cui c'è più professionalità e si avvicina di più a quella che è l'esperienza europea. Prima appunto dicevi il fatto che io sia venuto a Cuba non è stata per una necessità economica, anzi devo dire che le mie entrate si sono decisamente abbassate a Cuba rispetto all'Italia, così come è quasi impossibile, non credo che non ci sia nessuno straniero, c'è una folta comunità di italiani qui a Cuba ovviamente, ma molti sono venuti, hanno investito, hanno fatto delle attività molte legate al turismo, ci sono buoni ristoranti con le difficoltà allucinanti di trovare materie prime evidentemente, ci sono molti alberghi privati, bed and breakfast, case private, però diciamo è difficile che uno, e molti pensionati, è difficile che uno si trova in difficoltà economica e scelga Cuba, anche perché Cuba ha una regole molto rigide sull'immigrazione, quindi certo, il turista è benvenuto, però non può stare più di 30 giorni. Dopo 30 giorni deve rinnovare il visto. Se hanno voglia, una volta fino a poi deve uscire dal paese. Per fare qualsiasi tipo di attività bisogna o essere in un'azienda, un'impresa italiana, Cuba, un'agenzia che è, oppure fare un'attività, però parla di avere una residenza permanente, e la residenza permanente si può avere soltanto sposandosi con un cittadino cubano, quindi i vincoli sono abbastanza stretti. Poi cosa dire di Cuba? Ci sono qualcuno, ho letto da qualche parte, dove finisce la ragione inizia Cuba, è un paese affascinante, okay, molto contraddittorio. Sì, è verità, perché qui è tutto bello e tutto folle, con contrasti veramente molto notevoli e difficoltà enormi che sono state accentuate in maniera esponenziale dopo l'ingresso del Covid. Il Covid ha di fatto annullato la prima fonte di reddito di Cuba, che è il turismo. Quindi spariti i turisti, sono spariti gli ingressi di valuta forte, dollari, euro e dollari canadesi, e quindi si è trovato in grande difficoltà. Prima avete fatto la battuta sui due Castro morti entrambi, no, non è così. Ora non ci sono Castro al governo, perché Fidel è morto mi pare ormai 6 anni fa o 7 anni fa, mentre Raúl pochi giorni fa ha rassegnato le dimissioni, però ovviamente compatibilmente con l'età è ancora vegeto, infatti, non so quanto arzillo. Mi hai anticipato, perché l'ho fatta io la battuta e mi sarei voluto correggere proprio per spiegare questa cosa, cioè che la miglior vita in questo caso di Raúl era più una fase pensionistica che visitare l'aldilà ed eventualmente qualunque cosa ci dovesse essere. Quindi non miglior vita, ma vita migliore, nel senso di meno preoccupazioni, esatto, meno pressioni, eccetera. Allora, noi... Ma per lui sì, anche... sì, di. No, ditemi voi. Non volevo interrompere la tua considerazione. Allora, io,
allora vi dico, ritorniamo indietro nel passato. Quando sono venuto qui a Cuba, ovviamente sono rimasto completamente sconvolto, affascinato da un metodo di vita completamente differente, con rapporti umani molto più cordiali e diretti rispetto a quello che può essere in una grande città del nord Italia come Milano. Tra l'altro la formula del lei praticamente non esiste, cioè in lingua spagnola c'è il lei, è l'usted, però sì. Qui non lo usa nessuno. Esatto, mi è capitato di relazionarmi con, anche quando ero un po' più giovane, con persone molto maggiori di me, anche di alto carico, e ci si dà subito del tu, soprattutto nel campo del turismo. Quindi, cosa dicevo? Sono venuto qui a Cuba e mi sono ammalato di quella che io ho soprannominato, è anche il nome del mio blog, cubanite, cioè la malattia che colpisce alcuni occidentali che vengono a Cuba e completamente impazziscono, non c'è nulla da fare, perché bisogna essere autocritici, e io lo sono. Una persona che dall'Europa, dal primo mondo, con una posizione consolidata, una famiglia, una bella macchina, qualsiasi cosa, decide di mollare tutto e venire a Cuba, non è completamente sano di mente, è impazzito. Io lo dico come battuta, ve lo dico, forse qualcuno l'avrà già sentita, ma ve la ripeto al beneficio dei vostri ascoltatori. Io ho il sospetto che ci sia un fantasma nell'aeroporto José Martí, l'aeroporto internazionale dell'Havana, un fantasma invisibile che colpisca con un bate, che è la mazza da baseball, in testa qualche malcapitato così a caso, e il malcapitato impazzisce molto semplicemente e quindi fa di tutto per cercare di venire il più spesso possibile a Cuba, e se ha la possibilità di trasferirsi. Io ne conosco tantissimi, e adesso ovviamente negli ultimi tempi con il Covid le cose si sono raffreddate, perché anche a Cuba non è così bello vivere come era un tempo, però diciamo che ci vuole una buona dose di o follia o di incoscienza per decidere di venire a vivere qua. Ecco, intanto a proposito del blog, metteremo ovviamente vedete nella descrizione del video e nella descrizione del podcast i link di Marco, sia del blog che è cubanite.net, e ovviamente della pagina Facebook e della pagina Facebook di Cubanite. Ma facendo due conti al volo, perché ovviamente ne conosciamo di storie di persone che hanno fatto avanti e indietro da Cuba e che hanno lasciato, diciamo, un pezzo del loro cuore lì. Quanti sono gli italiani in questo momento, secondo te, a naso, che vivono? Allora, purtroppo è difficile rispondere a questa domanda, perché gli italiani dovrebbero essere tutti iscritti all'AIRE, che è il registro degli italiani residenti all'estero, però molti, per tanti motivi, soprattutto socio-economici, la perdita del medico, il fatto che la prima casa si paga l'IMU come seconda anche se prima, e tante altre cose, non si iscrivono, quindi è difficile dirlo. Mi sembra che gli iscritti all'AIRE siano sui 3.000 e qualcosa, quindi non molti. Nel periodo invernale, io parlo della normalità, non nel periodo della pandemia, ci sono diverse migliaia di nostri connazionali, soprattutto pensionati, che vengono a svernare in diverse località cubane. Quello che invece volevo dirvi è che anche per capire com'è la comunità italiana, insieme ad altri amici recentemente abbiamo fondato il CIRC, che non è un circo con tendoni, ma è il Comitato Italiani Residenti. E quindi niente, stiamo cercando anche di la cosa, voi sapete perfettamente, perché mi sembra che tutti voi lo siate, creare una comunità italiana in un paese estero è abbastanza complicato. Gli italiani sembra sono molto più di altri paesi individualisti, poi chi ha attività è geloso delle proprie cose, e quindi molto spesso, almeno finora, io sono qui da diversi anni, ormai vi ho detto più di 15, ma non ho tantissimi amici italiani. Adesso con questa associazione stiamo un pochino creando le basi, e ovviamente abbiamo scelto il periodo peggiore per farlo, perché non ci si può riunire, però migliore perché con WhatsApp nessuno di noi ha un cavolo da fare, e niente, quindi questa è la situazione
situazione. In questo momento molti italiani che avevano attività, visto che l'attività è congelata perché chi ha una casa privata che affitta un bed and breakfast ovviamente non ha clienti, quindi sono tornati in Italia a passare un po' di tempo e niente, stiamo attendendo i vaccini cubani, i vaccini che tutti voi europei vi farete delle varie case farmaceutiche internazionali, e vedere un po' se con questi vaccini si risolverà un pochino la situazione che in questo momento è tragica. Ecco, questa era una domanda in effetti che avrei voluto fare da prima, quando avevi citato la prima volta gli effetti della pandemia, per cui a quella seria, essendo il mio personaggio anche quello che di solito abbassa i toni, devo mettere anche quella faceta. Quindi la domanda seria è: come sarà e come sono in prospettiva la situazione dal punto di vista della distribuzione vaccinale nell'isola? E quella invece faceta è: a che punto si era fermato il campionato di baseball e soprattutto stavano ancora gli Industriales, los Industriales davanti? Allora, iniziamo dalla faceta. Gli Industriales fanno pena, devo dirlo Che sinceramente, tristezza. sono un equipo che getta nella disperazione totale tutti gli appassionati havaneri. Gli Industriales è la squadra di baseball, o meglio pelota, dell'Havana, e quest'anno credo che abbia vinto Gramma nella finale contro Matanzas. Comunque diciamoci che da un po' di anni che gli Industriali sono ben lontani. Io avevo partecipato, perché io partecipo mi diverte anche socializzare, anni fa, e credo che ormai sono 8-9, con la famiglia in una bella sfilata alla Havana Vecchia, proprio per festeggiare l'ultimo campionato vinto dagli Industriales. Così come mi ricordo con enorme piacere quando la comunità italiana ha conquistato l'Havana, e in una giornata indimenticabile e difficilmente ripetibile abbiamo fatto una carovana di auto, moto, biciclette e tutto con le bandiere tricolori, ovviamente per l'ultimo 2006. mondiale vinto nel 2010. Io ogni tanto quando ho fatto la 2006 esattamente, io batto nel 2010-11, come ricordo quando c'è stato il 2010 col triplete, io sono con la bandiera speciale, ma eravamo 4 gatti, invece ci siamo presi l'Havana quel giorno e con la polizia allucinata che ci scortava, passavamo col rosso, hanno visto questi sono pazzi furiosi, lasciamoli sfilare. È stato molto divertente, uno dei ricordi sociali italiani che più mi piace, così, perché quello dell'82 ovviamente era stato più vissuto, ero più giovane, mi ricordo che eravamo in 10 su una 500 col tetto scoperto in Liguria, però vabbè, diciamo che qui a L'Havana è stato bello conquistare la città. E niente, qui abbiamo discusso e eliminato la parte faceta. Per quanto riguarda la cosa seria, i vaccini. Allora, Cuba sta sviluppando 5 vaccini, di cui 2 hanno già raggiunto la fase di approvazione cubana. Sono in attesa dell'approvazione internazionale, che non credo che mai arriverà, e dopo vi dico perché. L'hanno Soberana 02 e Abdala. Questi 2 vaccini sono stati già testati con diverse decine di migliaia di persone. È iniziata la vaccinazione massiccia a L'Havana e nell'oriente del paese, soprattutto nella zona di Santiago. Il vaccino Abdala è abbastanza Soberana è abbastanza forte, perché bisogna fare primo vaccino, secondo richiamo, e un altro vaccino che si chiama Soberana Plus, che dovrebbe essere per le varianti del vaccino che stanno facendo danni in questo momento a Cuba. Tanto per fare un piccolo riepilogo: Cuba, comparato nel resto del mondo, ha un numero di contagiati e soprattutto di morti molto bassi. Siamo meno di 500 morti. In questo ultimo mese è peggiorata la situazione, ovvero mentre i morti, io dico dichiarati, erano sempre massimo 4-5, ora siamo sui 10-12 e siamo sul migliaio di nuovi contagiati. Qui ovviamente una volta che c'è il contagio prendono famiglia e contatti e vengono tutti internati. In questo momento ci sono
5.500 circa contagiati attivi ricoverati in ospedale. Questa è un po' la situazione di Cuba. Ovviamente Cuba non può permettersi, perché non ha ospedali con terapie intensive e comunque ha grandi problemi nell'approvvigionamento dei medicinali, diciamocelo chiaramente, non può permettersi un'espansione della pandemia, quindi continuano a mantenere misure molto rigide. Obbligatoria la mascherina sempre, obbligatorio lavarsi le mani con ipoclorito di sodio, con soluzione di ipoclorito di sodio all'entrata di qualsiasi negozio o ufficio, ci sono per terra gli stracci per pulirsi i piedi, si disinfetta continuamente e poi ci sono le code ai negozi in cui purtroppo il distanziamento sociale va un pochino a farsi benedire. Però in questo momento i numeri non sono così forti come in altre parti. Adesso ovviamente bisogna anche dividere la popolazione cubana, facendo il rapporto con l'Italia, anche dividendo per 6, quindi la popolazione cubana, che è un sesto di quella italiana, sono numeri completamente meno preoccupanti. Sì, però da tenere sott'occhio, certo. Sì, la città più colpita è sempre L'Avana, che ha dai 5 ai 600 nuovi casi al giorno, divisi tutti i 15 municipi, però è normale che è l'unica metropoli e quindi è più facile condividere. La cosa non mi stupisce, quando arrivai a Cuba 21 anni fa, la prima cosa che mi dissero: L'Avana è Cuba y todo il resto è panorama. Vabbè, è paisaje. Allora, bisogna dire una cosa. Gli havaneri, soprattutto di alcuni municipi, sono molto supponenti e non dico altre parole per non voglio offendere. Come i milanesi, mettiamola così. No, molto peggio. No, quasi come i romani, secondo me, però giusto per... Allora, diciamo che il campanilismo italiano, adesso io non so voi di dove siate, se siete di quale siamo abruzzesi. Allora l'Abruzzo è una bella regione che è individualista, ma non troppo. No. Se foste napoletani, romani o milanesi, evidentemente ci sarebbe da guerreggiare un po' di più. Comunque diciamo che evidentemente L'Avana è una città di credo ormai 2 milioni e mezzo di abitanti, sì. Perché bisogna vedere quanti sono effettivamente residenti e quanti sono in visita da Oriente. La seconda città è Santiago e ha poco più di 500.000, quindi cosa stiamo parlando? È l'unica grande città, quindi niente, il resto chiaro, non è campo come dicono gli havaneri, però L'Avana è la città. Poi ci sono altre belle città meravigliose. È uno schema che si ripete un po' in tutto il mondo, in tantissimi paesi, in cui c'è la capitale che è molto grande ed è più o meno un terzo o la metà della popolazione complessiva del paese, in cui tutto gira intorno, insomma, a questo dualismo tra grande città, capitale e il resto del paese. Ed è quello che succede anche in Irlanda, per esempio, dove c'è Dublino e c'è il resto dell'Irlanda, e quelli di Dublino chiamano gli altri irlandesi colci, che sarebbe praticamente con la terra nel fango, quindi gli danno dei contadini, quindi i dublinesi sono quelli bravi e il resto è solo campagna. Allora, qui invece gli havaneri chiamano tutta la gente dell'Oriente. Allora, Cuba è divisa praticamente in 3 zone: Occidente, Centro e Oriente. Sì. L'Oriente è la parte più calda, forse anche come spirito e carattere. Però gli havaneri, che sono un pochino razzisti, diciamocelo chiaramente, chiamano gli orientali palestini. Da dove arriva questa cosa non lo so, però così è. Niente, noi come chiamiamo gli italiani, come ci si chiama a nord e sud si sa, è inutile rimetterlo. Qui noi la comunità, ecco, tra l'altro bisogna dire, sarebbe bello fare una statistica della origine degli italiani qui a Cuba. So che ci sono moltissimi campani, tantissimi, io ho diversi amici
di provenienza salernitana o napoletana. Perché? Perché probabilmente per la maniera di vivere e di rapportarsi con la gente della Campania ha più feeling con i cubani. Diciamo, molte volte alcune parti dell'Havana vecchia ricordano moltissimo i quartieri spagnoli di Napoli, e anche come mentalità, come puntualità. E diciamo è più difficile per un lombardo abituarsi a Cuba che non per un campano o comunque per una persona del sud. Comunque io conosco diverse, fra gli amici ho un po' di tutto, ho liguri, campani, romani, 2 o 3, lombardi siamo pochissimi, e però vabbè, poi ci sono una comunità sarda, ma c'è un po' di tutto, diciamo. C'è un po' di tutto, insomma. Gli italiani sono dappertutto, da tutta Italia, anche da posti che uno non si immaginerebbe mai. E questo è diciamo così, una delle tematiche proprio dell'espatrio e del muoversi degli italiani. Ci sono tantissimi argomenti, tante valutazioni, anche tante magari semplici battute che ci siamo perduti quest'oggi, perché Cuba è effettivamente un paese unico a livello planetario. Intanto è una grossa isola, e quindi per tutto il discorso del Covid c'ha tutta quanta una sua diciamo così, una sua personalità unica, che può, diciamo così, battersela con la Nuova Zelanda piuttosto che l'Australia, uno dei posti che possono essere chiusi. Domanda di servizio: che cos'è questo turbine? Compagnia Temo che sia qui qualcuno che sta trapanando qualcosa. È molto difficile da evitare. No. Quindi vai con la domanda, Emiliano. Sì, esatto. Tieni il microfono vicino, così va benissimo, non si sente più. Quindi no, in realtà era una valutazione, nel senso che Cuba è un paese particolare per 100 motivi, per la sua situazione politica, storica, per la sua cultura, per la sua popolazione, per il fatto che è un bellissimo posto, che comunque pur essendo un posto chiuso ha tantissimi contatti con l'esterno perché c'è tanto turismo. È una situazione particolare. Come mai tu in particolare e tanti altri italiani si sentono a casa a Cuba, o hanno deciso di fare di Cuba la propria residenza, la propria vita nuova, secondo te? Io direi che era totalmente per casualità. Tu vai in un paese estero, e io ne ho visitati tanti, perché prima di venire a Cuba, e soprattutto quando ero sposato, ho girato buona parte del mondo con mia moglie, e quindi, ma diciamo che prima di Cuba l'unico paese che mi aveva interessato, proprio per tante motivazioni che comunque col senno del poi sono stato molto contento di non essermi trasferito, era il Messico, perché vabbè, è un paese interessante, la lingua è facile diciamo, mi trovo meglio con la gente cubana che con i messicani, però è un paese particolare. Che cosa succede? Il fatto di essere venuto a Cuba, appunto, è stata una casualità, incontrare una persona che si ritiene in un certo momento della propria vita speciale, e quindi anche con il condizionamento di questa persona decidere di prima fare una marea di viaggi e spendere una vagonata di euro in biglietti aerei, e poi rendersi conto che non ha senso vivere così e cercare la possibilità di creare o comunque inserirsi in un'attività economica che ti permetterà di vivere. La domanda che non mi avete fatto, ma me la faccio io, è perché dopo tanti anni, con la grandissima difficoltà che sta vivendo Cuba in questo momento, sei ancora a Cuba e non te ne sei andato? Ecco, perché? Allora, ci sono due motivazioni. La prima è che io ho
qui diciamo il maggior valore aggiunto per Cuba per me è stata la nascita di mio figlio. Io mi sono trasferito a Cuba senza essere padre, qui ho avuto un figlio, in questo momento per la casualità della vita ormai da diversi anni sto vivendo solo con lui e evidentemente per un ragazzo che ora ha 15 anni è 1 miliardo di volte più bello, divertente e gratificante crescere a Cuba, dove fa fondamentalmente il cavolo che vuole, rispetto ovviamente anche perché abbiamo qualche euro, non tanti, però bisogna essere onesti, io sono un privilegiato, non è che perché avendo una piccola fonte di reddito dall'estero evidentemente mi posso permettere di fare cose che la maggior parte dei cubani non possono fare. Questa è una cosa da dire e da sottolineare, lo so perfettamente, e quindi mio figlio vive bene qui e fin quando non avrà finito la scuola dell'obbligo valuteremo se conviene rimanere qua o andare in un altro paese. Sarà l'Italia, saranno gli Stati Uniti, non lo so, sua madre è andata negli Stati Uniti, quindi c'è questa doppia possibilità di scelta. Quindi insomma l'amore ti ha portato lì e adesso l'amore ti fa rimanere lì in un modo o nell'altro, insomma. Ma sì, diciamo di sì. Guarda, devo essere molto onesto, la principale motivazione di venire a Cuba, a trasferirmi a Cuba, è stato certo sicuramente l'interesse per una persona con cui mi trovavo bene, però vabbè, è proprio la motivazione e la voglia di voler cambiare vita. Ora, il fatto di non voler ritornare per il momento è proprio dato alla voglia, al desiderio di far star bene mio figlio. Per me è molto più facile gestirmelo qui a La Habana, dove ho una casa più grande, dove lui ha tutti i suoi amici e dove può uscire anche, diciamocelo chiaramente, alla chetichella anche di sera, andando a casa di amici vicini, sfidando il lockdown, non è inutile che faccia l'ipocrita, o avere orde di ragazzini e ragazzine in casa di notte, che gestirmelo in un appartamento a Milano. Ecco, questa è la motivazione principale. Piero, Emi. Allora, diciamo che cominciamo la nostra parte finale, quella in cui poi facciamo i saluti, tutte le considerazioni e le nostre domande tipiche, più o meno per uniformare tutti i nostri ospiti, così da fargli dare almeno un certo numero di risposte alle stesse domande. Allora, noi abbiamo sempre le domande delle 100 pistole che riguardano quello di chiedere così un po' a bruciapelo dov'è casa tua, qual è appunto se ti senti casa tua nel nuovo paese, che in questo caso per te è Cuba, oppure se ancora non hai definito questa avere casa in un posto ben preciso. Con questa risposta rispetto alle scelte tra te e tuo figlio, il tipo di vita eccetera, capiamo che non sei fermo ancora come situazione, non è che hai deciso Cuba per sempre, insomma. Ma guarda, io credo che sia difficile per qualsiasi persona fare scelte definite e definitive. Io sono ora a Cuba, non penso in breve di tornare fisso in Italia, però penso sì di farmi una bella vacanza in Italia, anzi ho comprato ieri il biglietto, dal 24 di maggio al 22 di giugno ritorno a Milano a rimangiarmi qualcosa di buono, a bermi qualcosa di buono e a ritrovare la normalità. Devo dire una cosa, io mi sono trasferito a Cuba nel 2004, per il 2004 la situazione delle comunicazioni a Cuba era molto complicata, internet non esisteva, internet è sui telefoni da pochi anni, prima c'è stato un po' di wifi e ora con la connessione dati, però avevo la possibilità in ufficio di avere internet a un prezzo fuori dal mondo, non vi voglio neanche dire per non spaventarvi quanto costava, però il fatto di poter avere internet e quindi un legame
fisso con amicizie, parenti e comunque la maniera di vedere e di pensare dell'Italia mi ha fatto sì che avessi preso in quel tempo quella decisione. Probabilmente se invece del 2004 fosse stato il 1994, quindi con assenza di internet, non mi sarei trasferito a Cuba. E ora sono sempre molto legato all'Italia e a quello che succede. Mi ascolto la musica, mi leggo i giornali, so tutte le cose, non so. Se voi siete tutti in Italia ora, no? No, solo io. No. Ah, perfetto. Vabbè, quindi tutte le varie polemiche di qualsiasi tipo, da Fedez a Salvini, a quello che è, adesso non voglio entrare nella politica, però Sì. evidentemente seguo e voglio tenermi informato su quello che capita in quello che continua a essere il mio paese. Per quanto riguarda Cuba, sì, io mi trovo bene, io ho fatto delle scelte sbagliate forse all'inizio, nel senso che ho preso come si chiama? Ho comprato casa in una zona molto periferica. Col senno del poi era meglio stare un pochino più lontano, però vabbè. Mi trovo bene, ho buone amicizie con i vicini, ogni tanto ci si trova a fare il gioco locale che è il domino, e quindi bevendo il rum o una birra, quindi partendo ovviamente solitamente lo metto io perché ho maggiori disponibilità, e però si sta bene, non devo dire, ho parecchie amicizie anche femminili, ora visto che non ho una relazione fissa, che non ho una moglie, cioè sono sposato ma la moglie non è con me, quindi diciamo c'è anche questa cosa. Ovviamente il tempo di Covid fa prendere molte precauzioni, quindi non è fiesta e pachanga come si dice a Cuba sempre, ma bisogna stare un po' più riguardati e tranquilli. Ok, senti, io invece avevo 2 domande di carattere simil-turistico. Sì, dimmi, è il mio campo, io lavoro in un'agenzia viaggi, quindi è il mio forte. Bravo, poi invece oltre al blog a cui ho dato uno sguardo quando Raffaele ci ha passato tutti i contatti, ti contatterò anche per l'agenzia turistica quando riaprono i confini, ma quella è un'altra questione. Bisogna invece... dire un piccolo sì, un piccolo chiarimento. Purtroppo il blog è stato fagocitato da Facebook, ovvero io ogni tanto scrivo qualcosa, ma il grande si sviluppa su Facebook, anche perché sono il fondatore di uno dei gruppi più grandi di italiani a Cuba, che si chiama giustamente Italiani a Cuba, con quasi 24.000 persone, e lì che racconto ogni tanto quello che capita, metto i miei video e diciamo si fa l'interazione fra comunità italiana e comunità cubana. Invece le 2 domande che avevo erano queste. La prima riguarda te personalmente. Dopo 15 anni a Cuba, riesci ancora a stupirti nei momenti in cui vai eventualmente in giro delle bellezze dell'isola? Mi hai detto se riesco a stupirmi delle bellezze. Sì. Devo dire, purtroppo l'abitudine capita anche a noi nelle nostre città. Io a volte riscopro Milano quando torno, visto che torno ormai una volta l'anno, e le altre belle città in cui mi capita di passare qualche giorno di vacanza. Mi è capitato di andare a Napoli, a Venezia, che città che comunque conosco molto bene, però dopo un'assenza si riscoprono certi valori, certi dettagli che magari se hai sotto gli occhi tutti i giorni non li vedi e non li apprezzi come meritano. Sai, io il problema è che sono molto legato a L'Avana. Giro purtroppo per tanti motivi, anche perché in questo momento è impossibile uscire dalla provincia, giro molto poco fuori L'Avana, quindi alla fine si fanno più o meno gli stessi percorsi, e stupirsi, sì, ogni tanto mi stupisco. L'altro giorno c'era un tipo in una zona molto centrale della città con un enorme maiale, un berro, quindi un maiale per la riproduzione, al guinzaglio, e mi stavo chiedendo se lo stava portando a riprodursi o al macello, ma era un maiale
immenso, portato come se fosse un chihuahua. Vabbè, però diciamo che evidentemente dopo tanti anni diventa un pochino, ci si abitua, le cose, ecco, prima uno che viene a Cuba per la prima volta si sorprende ogni 5 minuti, dopo averci passato tanto tempo, sì, c'è qualcosa di nuovo, ma non ogni giorno. E io comunque dicevo, fra le tante mie considerazioni, dicevo, il giorno che scoprirò d'aver capito Cuba, me ne andrò, il che non c'è problema, non la capirai mai. Non lo capiscono i cubani, figurati gli stranieri. E invece Ecco, la curiosità, quella proprio da, come dire, da ex turista a Cuba è quando torni in Italia ti chiedono ancora le monetine o le fotocopie della banconota dove c'era il volto del Che? O questa cosa si è perduta nel tempo? Ma allora, una volta avevano i sigari, Sì. qualcuno me lo chiede, io ne ho sempre qualcuna perché non è scritte, ho giusto 3 o 4 banconote da 3 peso cubani, Sì. nuove di zecca, me le porterò e le darò se qualcuno me le chiede. Comunque il fatto che dato non c'è tanto da portare, mi porto giusto un po' di rum da regalare a qualche amico e poche altre cose. Sono del frutto cubano per eccellenza, ovvero il mango, e quindi ne sarà un po' di marmellata ad amici. Ecco qua. Volevo fare un'altra piccola considerazione semantica, che questo riguarda me, ma riguarda un po' tutti. Allora, a volte noi italiani che viviamo all'estero siamo considerati, ci dicono che siamo emigranti. Io mi rifiuto nella maniera più categorica di essere considerato un emigrante, ma mi considero un esterante, ovvero che è colui che è andato a vivere all'estero. È un neologismo che difendo, ma assolutamente non dite che sono... Ok, non so se avete altre domande, con moltissimo piacere, finché il mio telefono non si scarica o non si scaricano i dati. Allora, siamo arrivati verso la conclusione, possiamo cominciare. Siamo arrivati alla fine, quindi noi, ognuno di noi ti ringrazierà e farà la sua conclusione finale, visto che siamo in 3, siamo ognuno il suo pezzetto di finale. Allora io volevo dire che quanto alle istituzioni internazionali oggi abbia deciso un po' di aiutarci, boicottarci a fare una certa intervista, e siamo arrivati alla fine. Noi ti ringraziamo tantissimo di essere stato con noi così a lungo in queste condizioni non sempre facili di comunicazione, e ti facciamo già da subito un invito per quando ti trasferirai da qualche altra parte, quindi magari che capita già da prima, quando torni in Italia per vacanza, per fare diciamo così, un collegamento un po' più semplice e un po' più facile. È stato un piacere parlare con te, ci saranno certamente altre 100.000 domande, altri 100 discorsi da poter fare rispetto a un paese così lontano, non solo geograficamente ma anche culturalmente parlando, da quello che può essere la nostra normalità odierna, dove sicuramente ci saranno tanti punti in comune. Per cui io ho fatto il mio pippone e ringrazio Marco Gargiurlo per essere stato ospite nella nostra 49esima puntata, la 17esima della seconda stagione, quindi grazie mille, grazie ancora. Grazie a voi, è stato piacevole. Grazie davvero, quindi gli appuntamenti soliti come sempre ci ritroverete domenica, in questo caso il 9 maggio per l'anteprima, e giovedì prossimo 13 di maggio come sempre 18:30 orario delle isole del nord in Europa, 19:30 per l'Europa mediterranea, 20:30 per la parte dell'Oriente vicino. Se invece volevate mangiare carne di coccodrillo a Cienfuegos a Cuba, ma vi siete sbagliati e siete finiti in Venezuela, in quel caso dovreste, nella Cienfuegos di Zulia, dovrete connettervi alle 13:30.
Allora, questa era Una vita da lontano live ed in podcast. Questa settimana siamo andati a Cuba con il nostro amico Marco. Vi ricordo il blog e poi tutte le altre informazioni le trovate nella descrizione, cubanite.net. Noi ci sentiamo negli orari e nelle date che Piero ha testé ricordato, e ovviamente ci risentiamo su tutti i nostri social, su tutti i nostri canali, e mi raccomando, iscrivetevi, cliccate, likeate, commentate e fateci sapere che cosa pensate di noi e dei nostri ospiti. È stato un piacere come sempre. Ciao. Ciao. Ciao ciao.